Giacomo Leopardi, Imitazione Lungi dal proprio ramo, povera foglia frale, dove vai tu? Dal faggio là dove io nacqui, mi divise il vento, esso, tornando a volo dal bosco alla campagna, dalla valle, mi porta alla montagna, seco perpetuamente vo pellegrina e tutto l'altro ignoro, vo dove ogni altra cosa, dove naturalmente va la foglia di rosa e la foglia d'alloro.